BUDDY PIPE E BOMBLA TØ Oh no, la scena in cui dobbiamo stare con Buddy La bomba sta a esplodere Ok, devo solo evitare Aia Devo solo evitare i danni Ma è di f... Oh, ok, calmo Non è difficile solo che È difficile capire dove cavolo devi evitare A parte che poi non volava così bene i suoi stivali, eh Ecco qui Occhio Sì, occhio Non puoi sce... sei già a terra Che senso... che senso ha Che senso ha che non vai dalla polizia ora Scusa, eri già lì a terra Perché non ti sei fermato? No Qua ha detto bello Lo riesco che... Ah, basta È un po' troppo Eh, lasciami Puff Ah, tutto qui era la bomba Eh, sì Eh, sì Becca Puff Oh, è esplosa Dall'altro lato Oh, aspetta c'è... Un bonus C'è un bonus Devo andarlo a prendere Che tra l'altro prima Nella sezione in cui dovevamo evitare i cavi Ho visto che c'era un bonus Ma non sono riuscito a prenderlo Dai Su, su, su Aia, che male Non ho fatto in tempo a saltare Su, bomba Ma... una curetta? Non me la danno? Eh, te sei finì Che sei, bergamasco Dov'è? Puff C'è tutta sta fase Colpisci con la bomba Evita... Uh, eccole qua le cure Evita i danni che lui ti spara Oh, missimi lì a ricerca vedo Ma dai Ma non serve a niente la scivolata La scivolata non serve a un cavolo di nulla Su, su, su Dai bomba Tira una bomba Ecco te Puff Sì, sì Va bene Dai, su Sparami Almeno in quello ci riesci Aia Ecco qui Dai Cavolo È efficace sto cosa Ecco qua Perché non è mai facile Eh, perché se fosse facile Non saremmo in questo gioco, no? Mi vado a prendermi la cure intanto Sì, ma sto fiatone Veramente Non è molto professionale Sto fiatone Te lo dico io Tua carriera criminale è finita Poi qua Quanto avrai? Massimo trent'anni, no? Tutto sto fiatone Venga effettivamente È il supereroe Sicuramente È un compito duro E richiede molto sforzo fisico Per carità Eh, neanche per sogno Eh, sta diventando ridico Eh, c'hai proprio ragione T, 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 t Missile Ecco qua Dai, su Sparami Ecco fatto Ecco fatto Ancora uno Ma perché no? Un altro Infatti ti chiami Bob Dai, su Spara un'altra granata Che io te la prendo Prendila E becca di questo Su Un ultimo colpo Ormai ci siamo Tanto qua va la telecamera anche da sola Quindi Mi viene anche comodo Dai Spara il missile Ecco fatto Che in realtà non mi serve neanche Solo che È comodo per evitarli Perché poi vanno in alto E poi non mi Parlo troppo Dicevo Vanno in alto E non mi prendono più Sono abbastanza in alto Per evitare La maggior parte dei colpi A parte prima che ho fatto io troppo lo sgargiulo Dai Diventa verde Sì Becca di questo Addio Bomblatur Aiuto Ho risolto tutto I super citati in giudizio Eh Cos'è quella faccia Troppi danni E che è colpa nostra In incognito Fanno una vita normale Sono passati 15 anni Dove sono finiti Eh Fiori arancio Individuati altri criminali Quello era il Bigfoot però Danni subiti 280 Calorie bruciate 193 Comerciate La amarea Collegio Ma Come Vieni La amarea Adio Sì Grazie a tutti.